Il movimento di Bettioli, si riparte da Franco Castiglio. Deborah Vanin, ancora la ricerca del primo gol in campionato, pallone per Pomposelli, larga dietro da Schmidt che serve poi Bettioli, l'1 contro 1 contro Gomez, ancora pallone per Pomposelli che svaria, serve poi Vanin, il destro, non riesce ad arrivare Valeria Schmidt con il tap-in, semplice da 2 passi, primo guizzo della kick-off dopo 1 minuto e 19 secondi. Franco Castiglio. Brenda Bettioli, il servizio per Vanin, centrale per Pomposelli che qui si divora il gol da buona posizione. Brava Martino a dire di no, ad evitare il vantaggio kick-off che subito però va ad aggredire altissima. Kick-off che gestisce Noci che punta a ripartire la squadra pugliese. Servizio ora per Dupuy, riesce a rubare il tempo Alexandre, il pallone resta lì, Vanin evita il tap-in semplice a porta libera della numero 77. Primo brivido per la porta di difesa da Irene Franco Castiglio. E la sterzata su Intini. Ancora Exana, contro quarta, prova il destro Exana, respinge senza però riuscire ad evitare il corner qui Martino. Calcio d'angolo per la kick-off, rifiata Valeria Schmidt, torna in campo. Non ha trovato poi però l'angolo opposto a quello difeso da Irene Franco, pallone che si è spento sul fondo. Ora è la New Team Noce che prova ad aggredire alta con Vanin che perde il pallone su Chiesa, intervento irregolare di Vanin. Calcio di punizione, primo giallo di questa gara all'indirizzo del capitano della kick-off. Parte Gomez! Spiazzata Franco Castiglio, a sorpresa, è avanti la New Team Noci dopo 12 minuti e 36 secondi con la firma del suo capitano, la seconda griff stagionale in campionato di Gomez. Esecuzione impeccabile alla sinistra di Franco Castiglio, kick-off che si trova sotto, non trova però un varco per servire qualche compagna e ricomincia da Valeria Schmidt, centrale Pomposelli, ha capito tutto, in chiaro anticipo Chiesa che poi viene messa giù, è regolare l'intervento, va Vanin, allora prova la suolata e poi la puntata, la deviazione di Dupuy, corner, non c'è un attimo di tregua, il pallone centrale per Valeria Schmidt che praticamente all'interno dell'area di rigore, a tu per tu con Martino, non trova lo specchio. Brava a prendere posizione qui Chiesa, a servire poi il tocco di Dupuy che prova. Una conclusione ad incrociare, pallone che non termina di molto. Alla destra della porta difesa da Chiesa. Non soddisfatto della seconda parte di primo tempo delle sue ragazze, allora si riparte, il primo possesso è della kick-off che attacca in questa ripresa da sinistra a destra, subito Valeria Schmidt all'occasione ma non riesce a chiudere da buonissima posizione il suo destro che però non ha trovato il bersaglio grosso. Bettioli, ancora Vanin, 3 minuti e 10 già trascorsi, sempre 1-0 per la New Team Noci. Vanin, Bettioli, tocco per Pomposelli che prova il sinistro, sempre Arianna Pomposelli, firma numero 3 in campionato, quinta stagionale, la riprende la kick-off dopo 3 minuti e 24 secondi della ripresa con il mancino della sua numero 2, la giocatrice più pimpante in questo avvio di stagione. 1-1. Lo scarico ancora per Bettioli, anzi per Valeria Schmidt, poi Vanin, destro murato da Saraniti, aggredita ora da Gomez. Vanin deve proteggere il pallone, ricomincia da Franco, il tocco per Valeria Schmidt che ora è a campo per provare il destro, non irreprensibile qui Martino, il 2-1, sorpasso kick-off dopo 7 minuti e 57 secondi della ripresa con la firma di Valeria Schmidt, anche per lei è il primo gol in campionato. Martino che si è fatta trarre in inganno dalla traiettoria che non sembrava irresistibile. Fatto sta che trova il primo vantaggio della partita alla kick-off con la sua numero 88. Dopo 7,57 la ribaltata la squadra di Riccardo Russi. 3 minuti, 180 secondi da vivere senza un attimo di pausa. Prova ad andarsene in mezzo a 3, non c'è fallo. Pomposelli a tu per tu con Martino. Pomposelli prova il cucchiaio, esagera qui la numero 2 e tiene ancora in vita la partita. Rossio Seviglia, Saraniti chiude fuori Valeria Schmidt, 2 minuti e 45 alla fine, time out
chiesto da Monopoli, kick-off avanti 2-1, Pomposelli ha avuto probabilmente il match point sul destro, lo ha sprecato. Chiesa, tutta a difesa del risultato, la kick-off con Vanin che per poco non estirpa il pallone, si sarebbe poi lanciata verso la porta sguarnita, ci riprova ma non vi riesce. Dupuy, il tocco è per Gomez, centrale da Chiesa, l'anticipo provvidenziale di Pomposelli. 1 minuto e 09 alla fine, 2-1 kick-off. Quarta, traccia centrale per Chiesa, il servizio poi per Gomez che può liberare il destro, Gomez! La pareggia, sempre Gomez, a 1 minuto e 01 dalla fine, il terzo gol stagionale di Pia Gomez, 2-2, la ripresa da New Team Noci con la firma della sua numero 7. Tutto da rifare per la kick-off, 30 secondi alla fine. Rimessa ora affidata a Valeria Schmidt, che però sbaglia, regala la rimessa alla New Team Noci. Ora la porta è anche libera, non c'è il portiere, il tiro, il palo di Chiesa, incredibile! Il legno ricaccia le possibilità di vittoria della New Team Noci su questo cambio di rimessa. Il tocco dietro per Chiesa che a botta sicura ha colpito il palo con Pomposelli che era sulla linea ma non era riuscita ad intervenire. Forse sì, perché la rimessa ora per la New Team Noci. Gioca anche con il cronometro la New Team Noci con Gomez che prova il pallonetto. Bettioli a bloccare, 10 secondi, poco più alla fine. Il lancio addosso a Bettioli, la porta è sguarnita, Vanin a salvare, sta succedendo di tutto. Prova poi dalla sua porta Vanin, il pallone che va a battere contro il soffitto. Rimessa a 2 secondi dalla fine. Riccardo Russo, allenatore della kick-off, un punto che lascia l'amaro in bocca al termine di una prestazione non esaltante. No, ma più che il punto è il fatto che non ci mettiamo in testa che se non facciamo quello che dobbiamo fare, quello che prepariamo, poi le cose non funzionano e di conseguenza il risultato è questo qua. Io mi prendo tutta la responsabilità di questo perché se le ragazze ancora giocano 2 minuti come dobbiamo giocare, poi dopo mollano e ognuno in campo fa quello che crede sia meglio fare, evidentemente la responsabilità è la mia. E l'altra cosa è che le rotazioni vanno fatte, di conseguenza nel secondo tempo abbiamo ruotato in 5 e non arriva ai 40 minuti. Primo tempo con un approccio buono nei primissimi minuti, poi si è spenta un po' la luce. Ma dobbiamo imparare a stare concentrate, a fare quello che in campo ci può dare dei vantaggi rispetto all'avversario. Quando non riusciamo a farlo, dopodiché l'avversario tira fuori giustamente le tue qualità, appunto, perché poi dopo se la cosa che hai preparato funziona non c'è motivo di cambiare, perché poi dopo non sono problemi. L'avevate ribaltata, nel finale anche un paio di errori sotto porta di concretezza e poi il gol del pareggio. Ma sì, è la seconda partita, anche col Cagliari secondo me l'approccio alla gara è stato troppo leggero, troppo superficiale, come se, non lo so, l'impressione che ho avuto anche dal riscaldamento, però ero tranquillo perché stiamo lavorando benissimo, stiamo andando avanti col nostro programma, di conseguenza non succede niente per carità, però è la prestazione che andiamo a vedere, il perché non ha funzionato e coincide sempre nelle cose che non siamo riusciti ad applicare, quindi è così, bisogna fare quello che prepariamo, la squadra sta lavorando molto bene e dopodiché abbiamo portato a casa la Supercoppa, quindi non penso che c'entri perché comunque il Noci ha fatto una buonissima partita, penso che abbia fatto tutto quello che doveva fare, anche gli ultimi minuti, col portiere di movimento non abbiamo mai avuto un'occasione per fare gol, mi pare. Ecco, quindi non ci sono scorie della Supercoppa vinta da un punto di vista stanchezza mentale e fisica? Ma no, io penso che gli alibi e le scuse sono per gente che non capisce di sport, quindi alibi e scuse niente. Ha fatto molto bene il Noci, noi dobbiamo andare a vedere il perché, di che cosa non abbiamo fatto e potevamo fare di più, quindi no, scuse no. Grazie a Riccardo Russo, allenatore della Kick-Off. Grazie a voi, ciao.